Italia, terra dell'arte, della cultura e del vino. Il Veneto vanta tra le più prestigiose cantine del territorio italiano con una grande varietà. Cavalchina è il nome della zona in cui sorge l'azienda, nome che probabilmente gli è stato attribuito per il fatto di essere stata residenza del conte Cavalchini. Collocata all'estremo sud-est dell'anfiteatro morenico del Garda, fu da sempre di chiara vocazione viticola. Infatti il catasto asburgico nel 1848 riporta già l'esistenza di un numero consistente di vigneti con classificazione di prima e seconda categoria. L'azienda agricola Cavalchina nasce agli inizi del secolo scorso con l'acquisizione del primo nucleo di vigneti. La cantina fu costruita successivamente e in parte fu destinata a distilleria di vinaccia. Quinta generazione di viticoltori della Valpolicella, decide pochi anni fa di proseguire da solo la tradizione di famiglia costituendo la propria azienda a Fumane. La sua storia e la sua esperienza lo portano a non lasciare nulla al caso. Tutti gli aspetti della produzione sono seguiti con cura meticolosa. Merita un plauso particolare per la modalità di comunicazione, lo stile della grafica, l'umanità che trasmette con i suoi vini e quell'idea di rivisitare il Valpolicella classico, tanto amato da Hemingway, quasi a volerlo preservare da un processo d'estinzione. La passione di Eugenio e Susanna, a loro tramandata con sapienza molti anni fa dal padre, il caro e buon Gigio, ci permette di gustare dei vini eccellenti. Le viti del Bardolino si specchiano nel lago di Garda, un ambiente prealpino che ha colori e profumi del Mediterraneo. In località Zerbetto, i vigneti dell'azienda Girardelli sono ai piedi della vecchia rocca, sui quali fa buona guardia l'eremo dei frati camaldolesi. La tenuta La Fontanina si trova nel cuore della Valpantena, zona di produzione del Valpolicella DOC, dove olivi, ciliegi e vigneti sono parte integrante del patrimonio paesaggistico. La gestione dei vigneti e la produzione vinicola sono curate con autentica passione contadina da Daniele Salvagno, che ha dato nuovo impulso e sviluppo all'attività agricola tradizionale, rinnovando e ampliando le coltivazioni, indirizzandole a una produzione biologica. Una scelta mirata che punta a tutelare le peculiarità dei diversi territori. Colore rosso rubino vivo, compatto. Dopo il primo anno di affinamento inizia a maturare. La cantina Pezzini è situata in località Bande, nel comune di Cavriana. Questa piccola località è importante in quanto si presume abbia dato i natali a Virgilio. In questa cornice fatta di amene colline si estende il fondo. Dall'inizio del secolo la famiglia Pezzini conduce l'azienda formata da 10 ettari di terreno coltivati a vigneto DOC di origine controllata. 10 anni fa la cantina è stata ristrutturata con attrezzature moderne, consentendo una produzione di vini di ottima qualità e una più ampia commercializzazione con vendita diretta di vino. Costa d'Oro della famiglia Lonardi produce vino bardolino di qualità.
Coltiva vigneti propri, situati nell'antichissima zona del vino Bardolino Classico DOC e cura la produzione del vino come unica e principale attività da più di 100 anni. Oggi il prodotto non è solo necessario a vivere, è anche il modo per esprimere se stessi, per far conoscere un territorio. È un piacere. E rimane un piacere, pur con tutti i cambiamenti, anche il lavoro nei campi, la raccolta, quando ci si incontra ancora e ci si racconta le storie, ci si rivede tra amici che magari da tempo non ci si incontrava. La cantina Fratelli Zeni è situata a Bardolino, sulle splendide colline dell'anfiteatro morenico del Lago di Garda. È qui, nel cuore della zona di produzione dell'omonimo vino Bardolino, che giungono le uve meticolosamente selezionate, provenienti sia da vigneti di proprietà che da vigneti in affitto a lungo termine. Solo dalle migliori uve nascono vini dal carattere forte e distinto, espressione di un territorio unico. L'azienda seleziona inoltre ottime partite di uva da vignaioli conferitori di fiducia, con i quali mantiene rapporti di collaborazione pluriennali. Alfons Schubeck, cresciuto ai piedi delle Alpi nella regione dell'Alta Baviera Chiemgau. Ancora oggi, dopo 30 anni di cucina a stella Michelin, mi diverto a combinare classiche specialità bavaresi con influenze internazionali e gli ingredienti moderni per creare piatti nuovi ed eccitanti. Il motto Spice Up Your Life è sempre stata la mia filosofia preferita. Questo è un atteggiamento che ho sviluppato durante i miei anni di formazione a Salisburgo, Ginevra, Parigi, Londra e Monaco di Baviera. Fu durante quel periodo che ho scoperto la parola illimitato delle spezie, un mondo per il quale tutt'oggi il mio entusiasmo non rimane mai offuscato.